Sebbene sia ancora viva la memoria della morte del nostro caro fratello Amleto, e a noi tutti giochi a stringerci in un'unica espressione di dolore per sopportare nei nostri cuori questa grave perdita, ma tuttavia ci siamo biganiati così tanto che ora riusciamo a pensare a noi senza dimenticarci che qui ci siamo ancora oggi. Io non conosco sembra, non è il mantello nero, né l'abito atteggiato a rutto, né il fiato rotto dagli sospiri, no? Non è neppure il fiume di lacrime, il volto contratto, né tutti i modi e le forme del dolore possono dire ciò che provo. Tara, madre... Tutto questo sembra perché lo si può recitare. Perseverare in un lutto ostinato, no? Non è virile! È segno di caparvietà, di ribellione al cielo, di impazienza, di cattivo gusto, di sciatteria. Questa è colpa! Colpa! Colpa verso il cielo, colpa verso i morti! Verso la natura ed è uno sfacco per la ragione, il tema comune. E' la termica dei fasi è che da sempre a squarciagordata, dal primo dei nord fino a quello di un momento qua grida. Così deve essere! Amletto, per favore, lascia andare questo dolore inutile e pensati come un padre che non lo sappia. 37 edizione del Festival di Almagro. Un clásico, un regalo. Grazie!